buongiorno a tutti per il makeup occhi trovate il link nell'info box con una matita bianca faccio la struttura del trucco anche se poi successivamente ricoprirò tutto con un acqua color bianco come dicevo prima appunto applico l'acqua color bianco su tutto il disegno e lo stemperò con una spugnetta bagnata adesso con l'acqua color nero disegno il naso e lo riempio con un pennellino sottile di belle arti faccio una linea sui contorni della maschera ed una di un millimetro al di sotto con un ombretto nero crea una leggera sfumatura sotto la seconda linea con un pennellino sempre molto sottile ricreo la mascella e poi la riempio fino a metà con l'acqua color nero successivamente crea una bella sfumatura sempre con un ombretto nero adesso vado a disegnare i denti è più semplice di quanto ci si crede provate prima su una mano magari e poi seguendo la linea orizzontale della bocca le disegnate sopra e sotto allungo le radici dei denti ed adesso con l'ombrato nero crea una piccola sfumatura tra un dente ed un altro per dargli tridimensionalità ricalco nuovamente i denti con l'acqua color bianco per dare nuovamente tridimensionalità faccio delle piccole crepe sparse sulla maschera e successivamente andrò a dare un po' più di sfumatura faccio una linea sottilissima sopra la mascella disegnata e sfumo verso sopra l'ombrato nero e niente questo è il make up finito spero vi sia piaciuto se decidete di riprodurlo non dimenticatevi di taggarmi con l'hashtag simonanappi mua un bacio e alla prossima grazie a tutti